Culeman 1, 2, 6, nave! Sono a tutta la stazione! Ho cercato l'estalone! Poi mi ha preso l'emozione! Si è scappato col furbone! Le massaglie fa la coda! Per sentire la mia broma! E per fargli rumore io ci vedo che la soda! Tu, tu, tu! Oh, guarda quanta gente che c'è al Moreno! C'è pure Massimone! Chi sa che fa? Potrò più vedere un amico, no? Massimo! Massimo, Massimino! Ho detto Massimone che abita in via Giacomo Giacomino a Bologna Bolognina! Hai una canna? Ci fa tanto a mezza secco porto a fare gli stick! Serio? Allora, vista l'ora non tarda! Direi che aspettarlo è un dovere! Parcheggio!